Buongiorno e buon ascolto su Radio Libertà. Stai ascoltando Radio Libertà. La tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Stai ascoltando Radio Libertà. La tua voce libera, senza filtri né censure. La tua radio. Va ora in onda la rassegna stampa. Miau, miau, miau. Siamo sempre più irriverenti qui, eh? Questi gattini di Rossini imperversano anche in video, ma cosa sta succedendo, signori? Abbiamo in diretta i gattini di Rossini, cioè sono usciti dall'opera, e semmai ci fosse stata questa opera, perché alcuni ancora non credono che Rossini abbia inventato una roba del genere. Ed eccoli, splendidi gattini bianchi, signori. E qui c'entra anche la vita privata di Sammy Varin. Buongiorno. Devo salutare Thor e Fiocco, i padroni di Renata e Leonardo di Cantù. No, aspetta, cioè è il contrario, è Renata e Leonardo no, sono Thor e Fiocco i padroni di Renata e Leonardo di Cantù, che sono andato a trovare nel weekend e che effettivamente spadroneggiano in quella casa. Cioè, avete presente quando ci sono dei gatti che fanno i gatti? Tu diventi schiavo dei gatti. Devono fare tutto loro, quello che vogliono. Possono rovinare casa, divani, esistenze intere, ma noi ne siamo contenti e appagati assolutamente. Quindi fatemi spezzare una lancia per tutti coloro che hanno gattini e gattoni in casa, e so che siete centinaia e centinaia, compreso il sottoscritto Sammy Varin. Ed è sempre una bella sorpresa andare a trovare amici come appunto Thor e Fiocco, padroni di Renata e Leonardo di Cantù, una bellissima famiglia. Peccato che siano loro i padroni e non il contrario. Ma è così da tutte le parti. Buongiorno, fatemi riapparire, eccolo lì, il Sammy Varin. Ciao. Buongiorno e grazie a Francesco, già sveglio allerta sulla torre di comando. Oggi niente tisana? È lì, è fantastico, signori. Questa è l'invidia anche del Sammy Varin. Loro si tisanano e io devo parlare. Sono pagato per essere parlato, penso un po'. Il buongiorno si sente dal Varin, chiaramente. Radio Libertà in diretta nazionale su tutti i social, in diretta sulla vostra banda DAB, quella che avete scoperto magari da poco,
schiacciando sul cruscotto della vostra autoradio, avete capito che oltre all'FM c'è anche un'altra banda carina che si chiama DAB, una banda di ricezione radio, quindi non c'entra internet, dove ci sono un fracco di radio nuove. C'è quella che fa tutta musica rock, tutta musica jazz, e c'è quella che fa anni 70-80 e porco cane, la sento sempre. Ci sono le radio che parlano, continuano a parlare e tra quelle ci siamo noi. Radio Libertà, cercateci, siamo in ordine alfabetico. Poi è chiaro, essendo multitasking, ci ascoltate veramente su ogni piattaforma, da Facebook a YouTube, cercando Radio Libertà, sulla pagina Facebook di Lega Salvini Premier, con 1.600.000 follower che sbirciano questa rassegna stampa, perché è quella dove si cerca di parlare anche di buona politica, quando la troviamo. E poi certo, scaricando l'applicazione di Radio Libertà sul vostro telefonino, ci portate ovunque, anche sottoterra, in senso buono, nel senso che ci ascoltate in metropolitana, ci seguite veramente in ogni parte del mondo. Un saluto a chi sta già lavorando e ha acceso il computer, guarda un po' sul sito radiolibertà.net, dove è possibile anche guardare ma non toccare, oltre che ascoltare. Certo, il buongiorno si sente dal Varin con i quotidiani del giorno che voi stessi potete commentare in presa diretta mandando un messaggio WhatsApp al 340 67 09 659. Lo ripeto per i nuovi ascoltatori, il bello di questa radio è che si può entrare in onda proprio in qualunque momento inviando il vostro pensiero al 340 67 09 659. È il caso veramente di appuntarvi questo numero sul cellulare, perché qualunque segnalazione, ma anche video se volete, che riguarda il vostro pensiero, il vostro territorio, tranquillamente ce la inviate, ci appare qua sul computer di bordo. Da dove partiamo? Che devo dirlo, devo proprio dirlo, ma è chiaro che non posso cominciare le trasmissioni senza il vostro quotidiano di riferimento. Non vado da nessuna parte. Ed eccolo qui allora, signore e signori, il quotidiano comunista, il manifesto, per sole euro. Quanto cazzo costa? Euro 3,50. 3,50 €, ragazzi. Cioè io faccio l'appello 5 euro per aiutare Radio Libertà, 3,50 € per il manifesto. Devo abbassare i prezzi anch'io. 3 euro allora per aiutare Radio Libertà. Costiamo meno del manifesto. O poco cane. C'è Trump in prima pagina sul manifesto con una faccia un po' pensierosa, come per dire: ma che cacchio sto facendo? L'accordo tra USA e Iran è fatto ma non è firmato, scrive il manifesto. Anzi, non è un accordo, c'è solo il quadro. Le due parti non concordano sui fondamentali, non si sa se Hormuz riaprirà davvero e senza pedaggio, e per la terza parte, Israele, non c'è alcun accordo. Trump ha perso e nasconde il suo disastro sotto una tregua di 60 giorni. Questo è il pensiero del manifesto e il titolone: farsi male. Ci stiamo facendo male? Oddio, ce ne siamo fatti direi abbastanza, adesso vorremmo dire anche basta. E vedremo però che sui vari giornaloni quest'oggi si dice: ma ok, siamo contentissimi se finisce la guerra con l'Iran, se poi finiamo anche quella tra Russia e Ucraina magari, però che cosa cambierà in Iran? Cioè, l'unica buona notizia è che riapre lo stretto di Hormuz, che era aperto anche ai tempi e che è stato chiuso proprio dagli iraniani per distruggere l'economia mondiale. Ma
Capito? Non so se mi sono spiegato. Vabbè, ne parliamo tra poco. Siamo sempre sul manifesto. A Evian, il vertice dei 6 contro 1. Evian, chissà perché, a me viene sempre in mente l'acqua. L'acqua, cioè esiste ancora l'acqua delle rubinette, della bottiglietta Evian. La tensione dietro lo sfarzo. Al G7 vengono al pettine i nodi del rapporto con Trump, così titola ancora il manifesto, perdendo un attimino smalto, perché poi effettivamente di sto vertice di Evian, avete capito, non gliene frega assolutamente niente a nessuno. Ma attenzione, torniamo ancora su altri quotidiani. Per par condicio non possono leggervi anche l'Unità, ma come per par condicio? È dalla stessa parte. Per par condicio l'Unità di quest'oggi titola "La Repubblica delle banane è l'Italia. Per questo teme la patrimoniale". Siamo tornati a parlare di patrimoniale, allora lo amiamo Piero Sansonetti, lo amiamo perché dice: se solo facessimo come in Francia. In Francia infatti sono tutti contenti. Paginone quest'oggi sul quotidiano L'Unità per rimproverarci che non facciamo la patrimoniale. C'è anche Sandro Ruotolo, storico giornalista Rai, passato a miglior vita, nel senso che adesso si dedica soltanto al comunismo. Trump annuncia Hormuz riapre venerdì, e il suo editoriale di Sandro Ruotolo: la sicurezza e l'alibi UE del riarmo. E vedremo anche un attimino che cosa deve fare, cosa vuole fare l'Unione Europea in Iran, perché anche qui c'è un certo attivismo che non mi sarei mai aspettato. E Cicapeo, facciamo, sminiamo, ma qualcuno ci ha invitato? È la domanda che Sammy Varin si pone e che pongo anche a voi ascoltatori delle 7.39 o voi della sera che mi seguite in replica dopo le ore 20. Qualcuno ci ha invitato in Iran a sminare lo stretto di Hormuz? Perché mi sembra che Trump dice: voi ce la caviamo anche da soli, non serve aiuto. Questo voler fare a tutti i costi, questo attivismo, che cosa c'è dietro? Scrivetemi 340 6709 659. Approfittate del numero WhatsApp di Radio Libertà. Per par condicio davvero vi porto sul Secolo d'Italia, che titola questa mattina, oggi è martedì 16 giugno 2026. Quanta gente mi sta ascoltando dal mare? Bastardi, state già per scendere in spiaggia. Lo so che scendete in spiaggia, malefici. Più libri, zero censura. Più libri è il titolo della manifestazione, dove per entrare bisogna avere il permessino. È la famosa dichiarazione antifascista, o se preferite la tessera comunista. Cosa devo dirvi? È un mondo difficile. Più libri, zero censura, titola questa mattina al Secolo d'Italia. Gli editori non conformi spiegano perché il patentino antifascista è inaccettabile. Ma sappiamo negli scorsi mesi, me l'avete detto voi stessi tramite messaggio, che ci sono tanti patentini antifascisti che ti chiedono per fare le cose più strane. Te l'ho detto, anche se devi fare un evento, se devi affittare un locale, una piazza, eccetera. Prego, patentino antifascista. Cazzo è il patentino antifascista? Misteri, apparizioni, sparizioni. Molliamo anche il quotidiano Il Manifesto e il Secolo d'Italia, ormai sei bacato Sammy Varin, e tuffiamoci sui giornaloni, quelli original. Oggi partiamo dal Corriere. Lo sapete, c'è sempre un buon motivo. Se io parto da qualche giornalone importante, normalmente sto su quelli meno conosciuti che magari la raccontano meglio. Perché il Corriere? Partiamo dalla firma digitale. Sì, perché la pace arriverà, ma sarà una pace digitale.
gli israeliani chiaramente non c'entrano un cazzo, loro hanno un permesso speciale di andare avanti, distruggere, bombardare il Libano, fate quello che volete. Sto scherzando, Trump è piuttosto incassato, però più che arrabbiarsi non fa, gli lascia fare tutto quanto a Bibi. Bah. Accordo siglato tra Trump, Vance e Galibaf, giù il petrolio, e questa è una buona notizia. E non vorrei dare, ma se guardate la vostra pompa, a proposito è uscito il remix, e poi ve lo faccio sentire se fate bravi, è uscito il remix di Pompa, non so più cosa fare, c'è Gabri The Sound, Gabriele Finizio, un DJ che mi ascolta, che non sapeva cosa fare, tu dici: Gabri, quando non sai cosa, ma riposati, dormi. Non sapeva cosa fare, ha remixato un pezzo di qualche tempo fa, Pompa appunto, di Sammy Varin, perché io ogni tanto dico pompa, l'ha remixato, ne è venuto fuori un pezzo ancora peggiore di quello che era prima, ma è su tutti i social. Cosa devo fare? Questi mi amano o mi odiano forse. Grazie. Gabri The Sound, Pompa. Tutto questo per dirvi che a me pare che la benzina e il gasolio stiano scendendo. Mi fate avere, visto che molti di voi stanno viaggiando mentre sentono Sammy Varin sul DAB, mi fate avere qualche immagine, qualche foto che corrobori ciò che sto dicendo? Mi pare che siamo tranquillamente sotto i 2 euro per entrambi, ma si scende ulteriormente, tipo 1,8 per la benzina. Follie! Inviate un whatsappino fotografico al 340 67 09 659 e intanto la firma digitale all'intesa USA-Iran riapre Hormuz, virgolettato, missione navale europea con Israele simpaticone che dice non è finita. Meloni e Macron pronti a fare la nostra parte, il vertice dei G7, dove appunto sembra che ci stiamo invitando da soli nello stretto di Hormuz per sminare, e cercheremo di capire un attimo se abbiamo un biglietto d'invito o se andiamo, imbucati, perché bisogna fare assolutamente qualcosa, o forse non bisogna perdere il business. Ma quale business? Di spalla, siamo sempre sul Corriere. Milano, foto rubate dalle passeggere, la chat sessista degli autisti ATM. E anche qui, signori, vedete che vale la pena di vivere ogni giorno, perché escono di quelle robe che mai avremmo potuto immaginare, pensare qualche anno fa. Allora, ci sono sempre piaciuti chi guida gli autobus, i tram, i pullman, i treni, eccetera. Abbiamo avuto anche un sentimento di pena nei loro confronti, perché molto spesso sono esposti a pericoli. Abbiamo visto i Maranza cosa non combinano, fanno il bello e cattivo tempo, e se ti va bene ti danno anche la coltellata finale. Vedere adesso che sono gli autisti ATM, che è la compagnia dei trasporti di Milano, che combinano cose, ma io pensavo che fossero tutte persone bravissime, messi lì apposta, appositamente per essere accoltellati, capito? Cioè non c'era nessun'altra motivazione nella loro esistenza, e invece fanno le foto alle belle ragazze. Chat sessista degli autisti ATM con le fotografie delle passeggere prelevate dal circuito interno delle telecamere dei mezzi. E quindi, sai, anche una roba, non è che loro facevano le foto con il cellulare a chi trasportavano, no, andavano addirittura dentro nel circuito interno, e quindi una robettina che magari non si può fare così facilmente, o no? Già avviata un'indagine interna e interessata la procura a svelare lo scambio erotico di messaggi, una viaggiatrice che ha spiato l'autista seduto accanto a lei, intento a chattare. Siamo sempre sul Corriere, signori, e in centropagina. Non possiamo in questo caso che avere un sentimento di
dispiacere e di rabbia insieme per quello che è successo ieri a Kiev, colpito un patrimonio UNESCO, Zelensky che dice barbari e quindi i raid pesantissimi sulla capitale dell'Ucraina e soprattutto il fatto che sia stata colpita la cattedrale di Kiev, patrimonio UNESCO. Lo so, Zelensky ci sta piuttosto antipatico, è vero, non so neanch'io perché, ma ci sta antipatico, però vedere la distruzione di un qualcosa di storico che rappresenta, attenzione, non soltanto l'Ucraina, ma anche la Russia, andate a leggere all'interno dei quotidiani, ci fa male e ci fa pensare che la Russia comincia ad avere qualche problemino, qualche problemino, tu dici ma li ha sempre avuti i problemini, no, che ci sia una certa disperazione negli attacchi russi a determinate zone dell'Ucraina. Anche qui altra domandona che Sammy Varinfi fa al 340 6709 659 e c'è il caffè di Massimo Gramellini che non vi leggerò ma che si intitola Coprifuoco Social e chiaramente siamo alla domanda: vietare i social per i ragazzini oppure no? Che fareste voi? Sei favorevole a proibire i social e l'uso notturno dello smartphone ai ragazzi come ha deciso il governo inglese e promette di fare quello italiano? Il mio pagnoncelli interiore, scrive Gramellini, ma come avevi detto che non lo leggevi? Ne leggo solo qualche riga. Il mio pagnoncelli, che è quello che fa i sondaggi, interiore, ha sondato le moltitudini che lo abitano, magari 58%, ma non si riuscirà a far rispettare il divieto 37%, non sanno rispondere 4% e allora il PD 1%. Ma la seconda domanda era: se togliamo i social, con che cosa li sostituiamo? E lì panico puro. E qui mi fermo, ma è interessante il Massimo Gramellini di questa mattina sul Corriere, perché se togliamo i social, cosa facciamo fare ai nostri figli? Guarda che non è una stupidata, bisogna riniziarli, rieducarli da capo. Forse non abbiamo mai cominciato a educare i nostri figli, perché quelli della generazione Z sono nati sui tablet e poi sui telefonini. Meditate, gente, meditate. Intanto subito all'interno del Corriere e vi porto dove non pensereste mai, signori. Lo sapete che non mi curo più di tanto in questi mesi della guerra all'Iran, di cosa fanno, di cosa non fanno. È finita la guerra, no, ricomincia e Bibi va avanti a bombardare il Libano, eccetera. Ma c'è un ma. Adesso che la guerra sembra finita digitalmente, con la firma digitale, e adesso arrivano i messaggi di chi in Iran ci vive davvero. E la domandona ulteriore che Sammy Varin vi fa: ma che cosa cambia rispetto a prima in Iran? La disperazione nei commenti, scrive questa mattina il Corriere a pagina 9. Abbiamo paura che i soldi sbloccati armeranno il regime e aumenterà la repressione. Le testimonianze, quelle voci da Teheran. Noi, popolo tradito, l'intesa salva il tiranno. L'urlo della madre sembra uscire dal sottosuolo. Il video che rilancia Nina Ansari, storica iraniana che insegna a Cambridge, è in bianco e nero e lo abbiamo già visto, girato di nascosto in un obitorio di Teheran. Mostra centinaia di corpi chiusi nei sacchi color pece, i pianti, i volti dei ragazzi uccisi dalle guardie rivoluzionarie. Siamo a gennaio, nei giorni delle proteste enormi, milioni di iraniani in strada a gridare morte al dittatore, migliaia uccisi dai pasdaran in assetto da guerra. Donald Trump per la prima volta aveva risposto: vi aiuto io. Sotto il video Ansari scrive che ha il cuore a pezzi. Aveva promesso di stare dalla loro parte e ha firmato un accordo con gli aguzzini.
I commenti sono una cascata di disperazione. Non è mai stato così chiaro quanto poco importiamo al mondo, scrive qualcuno. L'Occidente esulta perché il petrolio torna a scorrere nello stretto di Hormuz e se ne frega di 90 milioni di persone lasciate nelle mani dei fanatici. Per molti iraniani quella firma sul memorandum d'intesa ha il significato di un tradimento e insieme un abbandono. Questo è l'incipit di ciò che si scrive sul quotidiano Il Corriere, tra l'altro questa mattina, ma sono tantissime le meditazioni su ogni giornale su questi argomenti. Chiaro che il Corriere poi non può non mettere le buone notizie. Petrolio giù, borse caute sull'accordo, la partita si gioca sulle condizioni. Prima di tutto il greggio che scende a $83, mini rialzi in Europa, la spinta di SpaceX a Wall Street e in taglio basso le domande e le risposte immancabili. Ma benzina, diesel e jet fuel per gli aerei quando scenderanno? E chiaramente sono le domande più deficienti che potremmo mai fare, ma ve le ho fatte anch'io prima, quindi sono tra i deficienti. Quando? Ma non vi sto neanche. Io oggi ho visto una pompa di benzina col diesel a 1,95. Pompa! Vedi che è una buona notizia, 1,95. E la benzina è 1,82, una cosa del genere. Vedi, ma mi viene voglia di alzarmi e andare a fare subito il pieno, capito mi hai? Stanno già cambiando i prezzi? Ragazzi, io comincio a avere le visioni. Se anche voi se vedete 1,60 come prezzo della benzina, chiamatemi che sospendo le trasmissioni davvero. E Fantozzi iniziò ad avere visioni. Giro la pagina, non vi leggo le domande e le risposte del Corriere perché lo sapete, normalmente ci si mette tempo poi a recepire quando il petrolio si abbassa, mentre quando si alza immediatamente si alza anche il prezzo del gasolio, della benzina. Siamo sempre sul Corriere, sempre per un buon motivo. Assolutamente, se sto sul Corriere, perché so che molti di voi legge il Corriere, legge Repubblica. Se lo faccio è per un buon motivo. Qui ad esempio c'è Nordio. A pagina 16 del Corriere, Nordio e il caso del pass antifascista. Tra poco avremo tutti un tesserino, pass antifascista per poter entrare anche nel bar, nel ristorante. Sai, se uno è di sinistra, c'è un bar e c'è un ristorante, quello te lo mette, il pass antifascista. Nordio e il caso del pass antifascista. Il codice penale lo firmò Mussolini, dice Nordio. Critiche da Bonelli, dal PD, a più libri più liberi, 2 stampatori di destra, ma uno emenda il modulo. Chiaramente uno non si capisce cosa voglia dire emenda il modulo, però il Corriere ormai parla criptico come Repubblica e La Stampa. Fatto sta, è il libro più importante sulla giustizia, è il Codice Rocco, firmato da Benito Mussolini, che noi abbiamo cercato di cambiare e non si vuole. Un paradosso che si pretendano attestazioni di antifascismo da chi non vuole cambiarlo. Quello è il sassolino che aveva in serbo dai tempi amari del referendum il ministro Carlo Nordio, rammaricato che i sostenitori del no attaccassero una riforma ispirata a Vassalli e difendessero quel codice fascista. C'è un paginone, si parla naturalmente di questa manifestazione più libri più liberi, che vuole chiudere la partecipazione a chi non ha questo tesserino. Ma a proposito di politica, visto che poi nelle pagine successive il Corriere prende in mano il randello e si occupa delle tensioni dentro la Lega, lo sapete, siamo in attesa del rinnovamento della Lega, che d'altronde è il partito più antico d'Italia, e ci vuole qualche rinnovamento, ma nel frattempo, chissà perché, il Corriere, come tutti gli altri giornali, quando parla di Lega, e nella stessa zona parla anche di Vannacci. Ed è una roba che io non riesco davvero a sopportare, perché sono 2 cose che non c'entrano assolutamente nulla. Ma tant'è, signori. Nel testacoda sul Corriere di Fabrizio Caccia
Chi va a cacciare? Chi caccia? Caccia la deputata Laura Ravetto. Ravetto con l'appretto, sì, con l'appretto, merito, l'appretto con il manico. E chi non l'ha mai usato? Allora, a parte le tendenze un po' particolari che uno può estrapolare, ma siete dei porchettoni a quest'ora del mattino, bisogna essere seri. Però ha fatto scalpore la frase, le frasi che la deputata Laura Ravetto, ex Lega, grande amica anche di Radio Libertà, grande amica vostra, l'abbiamo sostenuta per anni e anni da queste frequenze, ha fatto sul palco per la convention vannacciana in cui praticamente si è presentato ufficialmente il nuovo partito del generale tradito, del generale Vannacci, l'appretto in alto per il comizio. Così Ravetto fa un'altra giravolta. Così Fabrizio Caccia quest'oggi sul Corriere. La cosa più bella che ho è il cervello, dice Laura Ravetto all'indomani della convention vannacciana all'Auditorium della Conciliazione, dove la neodeputata di Futuro Nazionale, già Forza Italia e ormai pure ex Lega, 3 cambi di casacca in 20 anni di Parlamento, domenica scorsa è salita sul palco con l'appretto in mano. Scriveranno di noi che vogliamo che le donne stiano a casa a stirare, invece no, la mia proposta è il merito, l'appretto con il manico. Ha detto lei brandendo lo spray omonimo. Le donne devono arrivare grazie al merito, non per le quote rosa che vanno tolte del tutto, aggiunge ora, meditando sulla risposta migliore da dare a Elisabetta Piccolotti, la collega deputata di AVS, che non è stata affatto tenera con lei. Chi recitava ieri certamente sta recitando anche oggi, reciterà domani, ha scritto sui social l'esponente di Sinistra Italiana, commentando il post di giovedì scorso pieno di punti esclamativi dell'ex consigliera del CAV. I suoi discorsi Berlusconi me li faceva leggere sempre prima. Ravetto ci regala pure questa confidenza ed eccolo allora il suo post. Finalmente ora sono libera di dire la verità. Già, ma quale? 6 mesi fa con la Lega la Ravetto aveva difeso in TV il governo Meloni. I rimpatri sono aumentati, quest'anno sono stati 7.000, con la sinistra al massimo eravamo arrivati a 4.000. 6 mesi dopo però da vannacciana in aula ha cambiato registro. I rimpatri nel 2025 sono stati circa 6.700. C'è un'efficacia espulsiva pari a meno del 10% dei flussi in arrivo. L'Italia rimane tra gli ultimi paesi in Europa. Così, quando un suo follower le ha fatto notare la giravolta, la Ravetto si è imbizzarrita. Avete ragione, infatti il problema era prima, quando la Lega mi mandava in TV a difendere certe cazzate. 6.700 rimpatri anni sono una miseria. Ecco perché la Piccolotti poi ha scritto quella cosa. Ecco perché adesso in parecchi si interrogano sulla sua, chiamiamola, volubilità. Ma io non ho mai detto cazzate in vita mia. Io prima di entrare in politica facevo l'avvocato d'affari a New York, mica la bibitara allo stadio, con l'allusione a Luigi Di Maio e tanti saluti anche ai 5 Stelle. Dicono che abbia mollato Forza Italia perché non sopportava l'idea di stare all'ombra di Maria Stella Gelmini e Mara Carfagna, e lo stesso abbia fatto con la Lega quando sono cresciute Silvia Sardone e Susanna Ceccardi. Eppure un'altra apparente contraddizione è saltata fuori sul tema del femminicidio. Domenica Vannacci ha detto che è un reato che non dovrebbe esistere e che lei, che fa parte dall'inizio luglio 2023 della Commissione bicamerale d'inchiesta sul femminicidio e ogni forma di violenza di genere, si è accodata. Peccato che la Lega quella legge la votò. Ai leghisti lo spiegai che c'era il rischio di incostituzione, quella cosa lì, racconta oggi, perché il valore della vita di una donna è identico al valore della vita di un uomo. Così dicevo, e lo scrissi in una proposta di legge che piuttosto bisognava rafforzare l'aggravante già prevista nel codice, ma lo stesso ci fu ordinato di votarla e lei lo fece. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio.
È chiaro che la pausa musicale serve per prendere fiato, per pucciare il biscotto nella colazione, nello stesso tempo per farvi ascoltare musica che non esiste sulle altre radio. Ricordate, tutto ciò che Sammy Varin trasmette fa parte di quell'universo che è la musica indipendente, quella appunto che non dipende da grossi e grassi interessi, è quella delle piccole case discografiche, delle autoproduzioni, quella di alcuni artisti magari giovanissimi che sono alla loro primissima incisione. A me sembra un pezzo carino e io lo trasmetto in diretta nazionale per farli conoscere, soprattutto per non fargli perdere la speranza, perché molti di questi artisti alla fine mettono la loro canzone su internet e da quanti viene ascoltata? 2, 3, 10, 20 persone? A volte
c'è una certa frustrazione, a volte sì. Abbiamo ascoltato, questo è bravo ragazzi, Mirko Signorile, signori, musica, pianoforte e tutto ciò che risveglia la bellezza. Lo trovate facilmente anche su Instagram, Mirko con la K Signorile, questa era Inner Pearl. Pearl, mica una parolaccia, Pearl, d'accordo? Giro di WhatsApp, mamma mia quanti, ragazzi miei, come al solito non riuscirò a starci dietro, ma ci provo. Inviate la vostra meditazione al 340 6709 659, se volete anche audio, come ha fatto questo ascoltatore. Sul cursore sentiamo che cosa dice. Buongiorno Semmi, buongiorno agli ascoltatori, sono Albino. Tra squilli di trombe e rulli di tamburi adesso stanno tutti quanti parlando con entusiasmo e scrivendo sempre con entusiasmo sulla cessazione di questo conflitto tra Iran e USA e alleati suoi, eccetera. Ma per me non è un successo dell'Occidente, ma bensì è una sconfitta, perché fino a prova contraria non sono gli iraniani che hanno accettato le condizioni USA, ma sono gli americani che in sostanza hanno accettato le condizioni dell'Iran. Una per tutte, la possibilità di chiudere, aprire a piacere loro lo stretto di Hormuz, che a loro non appartiene, attenzione, Al massimo potrebbero parlare, si dicono che la sovranità ce l'ha l'Oman e l'Iran, però quello è un passaggio internazionale, tu non puoi bloccare. È come se un domani Marocco e Inghilterra dicono bene, noi blocchiamo lo stretto di Gibilterra, se volete passare ci pagate il pedaggio. Questa è grassazione, chiaro? Questo è un lavoro da briganti di strada, e gli iraniani non solo sono dei briganti, sono una massa di delinquenti, i cosiddetti signori Pasdaran, i guerrieri della rivoluzione. Questi avrebbero dovuto cancellarli dall'inizio, invece no. Adesso se questi girano le scatole, e visto che gli USA dicono che accetteranno questa condizione, vuol dire che se questi tra poco gli girano le scatole, va bene, voi da domani non passate più attraverso lo stretto. Ma cosa hanno? Ma quale sovranità hanno questi? È chiaro, sono dei ladri di strada, va bene? E basta. Quindi sempre abbassare la testa, no? Per non dire di peggio. Vi saluto, ciao. Grazie caro, la tua arrabbiatura è anche la nostra alla fin fine, anche se stiamo a guardare soltanto il risultato, cioè che torneremo a lavorare con prezzi, ora che torneranno i prezzi di prima, un po' più normali. Certo, l'Iran si è dimostrato più influente che mai. Chi l'avrebbe mai detto? 3406709 dite la vostra anche con un messaggio, come ha fatto quest'altro ascoltatore. Sentiamolo. Buongiorno, allora guerra, non guerra, Iran, Stati Uniti. Allora, intanto consideriamo che gli Stati Uniti fanno le cose che vuol fare gli Stati Uniti, e comunque l'Italia e anche l'Europa sono una piccola realtà che a quanto sembra incide relativamente. Invece di preoccuparsi se l'Iran ha vinto o gli USA hanno vinto, che non è un problema fondamentalmente nostro, perlomeno da questo punto di vista, sarebbe più importante capire come poter gestire la questione energetica, che non dipende dalla vittoria dell'uno o dell'altro, ma dipende dalla nostra capacità di avere autonomia. Tutto il resto sono fregnacce da parrucchiera o da bar che non hanno nessun senso. Quindi vedere fior di politici, commentatori, cercare di spiegare per quale motivo gli Stati Uniti hanno vinto piuttosto che l'Iran, sono cose veramente che servono solo a perdere del tempo. Bravo, e in effetti si continua comunque sotto traccia a parlare anche di nucleare. Pichetto Fratin dice cose, è chiaro che tra dire e il fare bisogna partire. Sai che gli frega l'Islam delle firme, lo fanno solo per salvarsi, glielo ha detto il profeta di mentire quando sono in difficoltà, sono solo ipocriti e bugiardi e niente più, ci scrive giustamente Emilio, e loro poi hanno detto chiaramente che ti riaprono Hormuz, ma con il pedaggio. Ciao Sammy, la chat degli autisti è una bella notizia, sotto sotto qualcosa ancora si muove, questa è la vera notizia, non ti pare? E io qualche anno più di te. Enzo,
Enzo, mi devi spiegare questa che è una buona notizia, non l'ho capita. A Teheran non cambia nulla, sono 90 milioni, ci devono pensare, sono loro da dentro il paese. Sì, a me pare con l'Afghanistan abbiamo fatto una figura di merda qui e abbiamo fatto una figura di merdina. Ah, non fidatevi del mainstream, bombardamento su chiesa di Kiev, ci sono prove che è stato un patriot americano che ha colpito il monastero e la chiesa di Kiev. Ah! E ancora, favorevolissimo a togliere il social ai ragazzi per adolescenti. Cosa gli facciamo fare in sostituzione? Li aiutiamo a fare funzionare il loro cervello con stimoli e input provenienti dalla realtà. Scrive Marco da Milano. E ancora, guarda, eccolo qua, Gian da Brescia. Facci vedere, facci sognare, Francesco. Ecco i prezzi di Star Oil. Diesel 1959. 1959 il diesel non è male, eh? La benzina 1819. Godo, eh? E siamo soltanto al primo giorno, ragazzi. Potrebbero esserci altre novità e lo speriamo. Sammy, io già settimana scorsa ho fatto gasolio a 1,840 AF Petroli attaccato all'Esselunga di Curno. Grazie Pietro, sei furbo. Oh, ma questo non vuole dire perdere tempo con cavolate. Vedi per esempio l'esproprio della Sardegna per pale eoliche cinesi, o Puglia con colonie ebraiche, oppure i laboratori segreti in Ucraina, eh? C'è Marco che mi rimprovera di dire cose che non sono così importanti. Marco, le trovo, ti giuro, le trovo sui giornali. Ogni cosa che dico, anche le battute, mi rifaccio a cose scritte sui quotidiani e mi spiace che tu abbia altri interessi, ad esempio le pale eoliche cinesi. Quando c'è il sardo che protesta, io vai sicuro che te lo vado a beccare subito, però troppo spesso se protesta sul suo giornalino di quartiere che non arriva fin da noi. Scriveteci WhatsApp al 340 6709 659, la nostra radio vi ascolta, ma intanto io stavo per dire devo ascoltare il Corriere, ma a quanto pare il Corriere è troppo non di sinistra per il mio computer di bordo, e allora in questi casi ci sbatte fuori, e io approfitto per fare l'appello figlio d'Apollo. Cari amici vicini e lontani, ricordate di aiutare Radio Libertà con un piccolo contributo volontario. Ogni tanto ce la fate questa cosa? Lo dico per chi giustamente in pensione ha questa usanza millenaria di andare in posta a pagare le bollette. È una cosa veramente, ci sono quelli che ci tengono, fare la coda col marocchino. Ah, che bello! Beh, intanto che fate la coda, chi vi venga pure in mente di aiutare Radio Libertà con un conto corrente postale al 37671294, dai, quando finalmente entrate in posta prendete quel modulo bianco, ci scrivete conto corrente postale 3767 1294 e lo intestate a Radio Libertà, via Bellerio 41 Milano, come causale contributo volontario. 5 euro bastano per fare felice Sammy Varin e comprargli un computer che sia meno comunista. Le tensioni dentro la Lega. Fontana, governatore della Lombardia, un nuovo partito? No, ma serve una sterzata. Siamo tutti qua in Belliero che stiamo cercando di sterzare. Cosa sta accadendo nella Lega? Lo chiederemo anche domani. Abbiamo un sottosegretario di Stato, Alessandro Morelli, domani dovrebbe riuscire a intervenire alla mia trasmissione. Per il momento ci sono soltanto boatos su alcuni quotidiani e io giustamente vi tengo informati. Siamo a pagina 17 del quotidiano Il Corriere. Slitta al federale, che doveva esserci domani. Sondaggio SVG TG La 7, il sondaggio più comunista che esiste. Vannacci raggiunge la Lega al 5,3
Cesare Zapperi, Lega e Futuro Nazionale pari sono. Il sondaggio sull'orientamento di voto degli italiani rilevato dalla SVG per il TG La 7 ieri sera ha decretato un pareggio sul 5,3% che non può non definirsi sorprendente, quantomeno nei tempi in cui è maturato. Roberto Vannacci ha fondato il suo partito a febbraio, ma il varo vero e proprio con l'elezione degli organismi direttivi è solo dello scorso weekend. In poco più di 3 mesi, settimana dopo settimana, in controtendenza rispetto a una Lega che invece andava accumulando un'erosione dietro l'altra, FNV ha agguantato il carroccio e appare già pronto al sorpasso. Lo scatto in avanti è arrivato grazie alla grande esposizione mediatica che Vannacci si è guadagnato con la discussa Assemblea Nazionale dell'Auditorium di Via della Conciliazione. Secondo SVG, il partito che si qualifica di destra autentica in una settimana ha guadagnato mezzo punto, mentre la Lega ha perso lo 0,3%. Non è un processo da vasi comunicanti, perché se in FNV stanno arrivando molti ex leghisti, tanti sono anche gli iscritti provenienti da Fratelli d'Italia, Forza Italia e persino 5 Stelle. Ma in questo momento chi sta pagando il prezzo più alto sul piano dei consensi è sicuramente il partito guidato da Matteo Salvini. Il pareggio con i vannacciani arriva in un momento di particolare difficoltà per il carroccio, alla ricerca di un rilancio tra spinte al rinnovamento e difesa di una linea politica approvata e sostenuta a lungo anche da chi ora la contesta, ancor prima che venga reso noto il risultato di FNV nel sondaggio. Il presidente della Lombardia, Attilio Fontana, ammette ricordando come è nata l'avventura politica di Vannacci. È stato un errore non rendersi conto del pericolo che rappresentava anche per il nostro movimento. Io non credo che la presenza del generale Vannacci e dei suoi valori siano compatibili con i nostri valori. Fatta la critica, resta lo stallo in cui è immersa la Lega da alcune settimane. Come era ormai chiaro, domani non ci sarà il Consiglio federale in cui Salvini avrebbe dovuto annunciare le sue determinazioni alla luce delle richieste che erano state avanzate dall'ala nordista del partito. La motivazione ufficiale parla di impegni di alcuni dei protagonisti, Luca Zaia e Massimiliano Fedriga, ma in realtà non c'è ancora nulla di deciso perché il leader è sì disponibile a nominare l'ex governatore veneto suo vice segretario unico, ma non con i poteri e con l'agibilità economica richiesta. E quindi tutto rimane fermo alla casella di partenza. O meglio, qualcosa eppur si muove, nel senso che Salvini ha intenzione di creare a breve un organismo composto da poche figure con il compito di riannodare i rapporti un po' sfilacciati con i territori. Un segnale di attenzione ritenuto insufficiente dai critici del leader, anche se ancora Fontana a smentire le voci più maliziose. Nessuno di noi ha intenzione né di fare un nuovo partito né di staccarsi dalla Lega, ha spiegato il governatore su Sky TG24. Abbiamo intenzione di dare una sterzata alle politiche che noi riteniamo essere state messe da parte dalla Lega. Il rilancio per Salvini passa anche dal ritiro di 2 giorni a Mogliano Veneto, 4 e 5 luglio, in vista del quale saranno lanciati 5 macro temi su cui incentrare la fine della legislatura e la successiva campagna elettorale: sicurezza e migrazione, situazione internazionale, costo della vita e bollette, piano casa, autonomia, senza trascurare la battaglia appesa a un filo per il ritorno al Viminale. Con lo slogan Salvini agli interni senza paura, infatti la Lega scenderà in piazza in tutte le province emiliane il prossimo weekend, con Vannacci alle calcagna. Nulla va lasciato intentato, scrive oggi il Corriere, dimenticandosi che questo weekend scenderà in piazza la Lega anche a Milano. Già, per le primarie della Lega, per il sindaco di Milano, per scegliere quale mai potrebbe essere un bravo sindaco per la città di Milano, visto che il resto del centrodestra dorme. Ve lo fa vedere il Corriere, ma anche gli altri quotidiani, lo striscione apparso ieri davanti all'Arena Civica, uno striscione non firmato che chiede un cambio di leadership nella Lega. Grazie Matteo, Zaia segretario ora.
Siamo sempre sul quotidiano Il Corriere, su tutti gli altri quotidiani, anche Il Corriere, parla di Lucio Dalla, o meglio, dei parenti di Lucio Dalla e dell'alt che hanno dato a Vannacci sulla scelta della canzone Futura. Già, la canzone Futura è stata trasmessa dal palco dell'appuntamento di Vannacci l'altro giorno e è scattata la diffida. Non vogliamo accostamenti. Giriamo di nuovo la pagina e siamo a Mario Draghi. Lo so, cosa devo farci? E dopo c'è Marco che mi rimprovera, ragazzi, ma su tutti i quotidiani c'è, e almeno uno lo vado a beccare, che parla di Mario Draghi, o meglio, che parla del nuovo libro di Mario Draghi, Competere o sparire, Alegher, per un nuovo paesaggio europeo. Sembra un libro naturalistico, per un nuovo paesaggio europeo, competere o sparire. Stai pensando di comprarlo? Se vuoi, qui mettiamo un banchetto, no? Agire come un unico Stato, Draghi e il futuro dell'Europa, paginone quest'oggi con Francesco Verderami che vende libri, l'appello dell'ex premier in competere o sparire, sono in gioco i nostri valori. E ragazzi, non possiamo che essere d'accordo, però tu dici, ma andare di nuovo nelle mani di Mario Draghi porta bene? La nota di Massimo Franco, dai, facciamoci completamente del male. Massimo Franco in taglio basso sul Corriere, l'incognita di una Lega spaventata dai sondaggi. L'incognita adesso riguarda la tenuta della Lega. L'ascesa della destra del generale Roberto Vannacci nei sondaggi si salda con la crescita dell'insofferenza verso la leadership di Matteo Salvini. Questo lo dice Massimo Franco, signori, se lo dice lui dobbiamo crederci. Secondo me il Vannacci è semplicemente oggi un pungolo per questo governo, per dire potete fare di più. Secondo me, poi ditemi se sbaglio. 340-6709-659. Il tema è come uscirne senza rischiare una spaccatura o peggio senza cedere alla tentazione di scaricare sulla maggioranza la crisi di uno dei principali alleati. Il martellamento leghista sulla promozione del vice premier al Viminale al posto del prefetto Matteo Piantedosi è solo il sintomo di queste dinamiche. È il muro di no che si alza da Forza Italia e più silenziosamente da Fratelli d'Italia che fa capire come la coalizione non sia disposta a sottoscrivere un rimpasto solo per risolvere i problemi interni al Carroccio. Non è solo che in quel modo Palazzo Chigi mancherebbe il record del governo più longevo. Come faremo in arrivo a settembre? Il problema è che un Salvini delegittimato come leader da ministro dell'interno farebbe di tutto per arrivare alle elezioni inseguendo le ricette xenofobe del vannacismo e accentuerebbe l'immagine di un'Italia imbarbarita nel contrasto all'immigrazione. La questione tuttavia pare comunque aperta. Il modo in cui l'ex governatore del Veneto Luca Zaia viene candidato alla segreteria del partito evoca una resa dei conti finale, tanto più che il malessere viene condiviso dal Carroccio lombardo, storicamente serbatoio dei consensi e del potere salviniano. La sola prospettiva che si delinei una doppia lega, una regionale del nord sul modello della CSU della Germania bavarese, l'altra nazionale, crea allarme. Si tratta di disinnescare queste spinte centrifughe cambiando radicalmente politica, scrive Massimo Franco oggi sul Corriere. Ma se certe pulsioni nascono dal fallimento della strategia di Salvini, progetto del ponte sullo stretto di Messina in testa, la soluzione in teoria comincia dalla sua sostituzione e di nuovo si indovina una certa insistenza nel chiederla a partire dalla Lombardia. Credo che più che un rilancio della sua immagine sarebbe un'opportunità per dare un cambio di passo al Viminale, ha spiegato ieri in TV il governatore leghista Attilio Fontana. La richiesta va nella direzione di far fare a Salvini quello che in passato ha fatto molto bene. Ma il detto latino promoveatur ut armoveatur dalla guida politica del partito si rivelerebbe più calzante. Il tema è che cosa farà la Lega se gli alleati dovessero dire no
alla sua richiesta, se potrebbe spingersi a scaricare sulla coalizione le proprie magagne con le elezioni nel 2027 alle porte. La chiusura della maggioranza Vannacci conferma il timore di un'infezione estremista, ma non è chiaro quale prezzo la destra sia disposta a pagare per l'esclusione della sua ala più radicale e impresentabile. Così. Il Corriere quest'oggi, e l'abbiamo detta tutta, è sulla Lega, poi ci sono altre cosettine sulla Lega, anche sul Libero, e ci torneremo su Repubblica e sulla Stampa, non ve lo dico. Le foto delle passeggere nella chat, il gruppo sessista degli autisti ATM, anche qui ragazzi, noi pensavamo che questi prendessero solo coltellate dai Maranza, e invece no, porconcelli, si scherza naturalmente, che non ce l'aspettavamo. Pagina 22 del Corriere, ma su ogni altro quotidiano. Le foto delle passeggere nella chat, il gruppo sessista degli autisti ATM, Milano, le immagini prese dalle telecamere sui mezzi e corredate da commenti volgari, l'azienda fa denuncia alla polizia locale, faremo luce, Sala che chiede provvedimenti duri. Naturalmente ve la invito a leggere questa cosettina, ma la trovate anche in ogni telegiornale di oggi, ve l'assicuro. C'è naturalmente l'intervista alla 26enne che ha sollevato il caso, c'erano altri scatti molto simili. Sui bus ci sentivamo sicure, ora scopriamo di essere spiate e non chiamatela goliardia, paginone, con Marta e i colleghi. Marta invece una dipendente dell'azienda milanese che dice: mi sento ferita dal loro comportamento, ma questa è una minoranza, non ci rispecchia, e di questo ne siamo assolutamente convinti. Altro argomento del giorno, sicuramente Londra, che blocca i social ai minori di 16 anni, e come scrive Gramellini in prima pagina nel suo caffè, che fare qua in Italia? Li blocchiamo anche noi i social per i minori di 16 anni? Ma la seconda domanda è: cosa gli facciamo fare ai minorenni di 16 anni se gli togliamo il telefonino? Londra blocca i social ai minori di 16 anni e per gli under 18 coprifuoco digitale. Starmer dice: giusto per la sicurezza e la felicità dei ragazzi. Chiaramente altra domandona del Semmi Varinona al 340 6709 659. Se gli togliamo il telefonino al nostro figlioletto, che farà tutto il giorno? Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Il meteo.it presenta le previsioni del giorno. Tempo generalmente asciutto sull'Italia grazie all'anticiclone, sebbene in quota continueranno a scorrere alcune correnti più fresche. Non mancherà infatti qualche disturbo molto localizzato. In mattinata fugaci note instabili sulla Sicilia occidentale, per il resto tanto sole da nord a sud. Nel pomeriggio instabilità diurna sulla dorsale appenninica e sul settore siciliano. Non si escludono anche fenomeni a sfondo temporalesco. Per ora è tutto da ilmeteo.it, dove il fa la differenza anche nella nostra app. Una buona giornata da Lorenzo Tedici. Avete ascoltato Le previsioni del giorno. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Buongiorno care amiche e buongiorno cari amici di Radio Libertà, da Alberto Acerbis. 030 68 44 08. Acerbis.com, olioacerbis.com. Prenotate per il vostro fabbisogno primavera e estate il nostro olio extravergine di oliva Acerbis. Chi ci conosce già, chi lo usa ormai da anni, sa che è un prodotto molto importante, specialmente a crudo.
un olio che nasce dall'estrazione a freddo di olive italiane certificate all'origine. Imbottigliamo tutte le mattine sulle sponde del lago di Garda per portare sulla vostra tavola un qualcosa di unico, meraviglioso, straordinario che il mondo ci invidia. Prenotatelo adesso, potete prenotarlo dicendo io ascolto Radio Libertà e questa, fidatevi, è una grandissima opportunità per il mese di maggio o per il mese di giugno, perché a luglio noi non garantiamo assolutamente di avere disponibilità. Il prezzo è rimasto quello, il prezzo è rimasto 84 euro, 6 bottiglie da 1 litro di un olio meraviglioso. Se amate fare la scarpetta, se volete mangiare bene, state ascoltando un messaggio giusto al momento giusto. 030 68 40 408 oppure olioacerbis.com. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. C'è un'ombra, specchi e luci su di me, nascondo che mi eccita il dolore a fondo, non sento più niente, ma la pelle d'oca mi veste di blu, sciolgo un po' i capelli e tu col fiato sul collo giù, sono un paradosso. Di notte le tue mani su di me, scivolami addosso. Schermati dal buio, nuda come sono, anime veleno, non ho sete, bevo acqua di narciso, densa come l'oro, panico sul viso, so che cosa vedo, erotico. Il tuo sogno erotico, lento un po' distopico, solo un po' nevrotico, erotica, la tua musa eroica, solo paranoia, una trama gotica. Ho baciato la mia rovina, dipendevo da te, tu prendevi da me distanze. Scrivo nero su nero, vomito il mio disagio, dramma qui nella tua stanza. Mi riparo da te, tu riparti da me, come scavi tra le ossa. Contorte, bloccami le paure, fiori nella gola che seducono la mente. Distorti, 1000 volti su di me, cola dalle labbra, l'ultima parola. Schermati dal buio, nuda come sono, anime veleno, non ho sete, bevo acqua di narciso, densa come l'oro, panico sul viso, so che cosa vedo, erotico. Il tuo sogno erotico, lento un po' distopico, solo un po' nevrotico, eretica, la tua musa eroica, so che è una paranoia, una trama gotica. Grazie, è vero, lo ammetto, questa è davvero una rassegna stampa erotica. È il titolo della nuova canzone di Simona Vaira, da Foggia, ma naturalizzata romana e anche attrice professionista. Dopo gli studi all'Accademia Artisti e alla Triennale Brancaccio, qui racconta la depressione e il rapporto profondo tra mente e corpo. Non avete capito niente?
continuate ad ascoltare la mia rassegna stampa. Dai, brava Simona Vaira, erotica, ci ha dato un po' di ritmo. È il ballo dell'orso, senza stancarci troppo, noi pesanti, ma il buon mattino da Sammy Varino lo lanciamo anche a tutti coloro che hanno la buona tradizione di passeggiare a quest'ora del mattino, ascoltando Radio Libertà con le cuffiette. Bravi, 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 portatemi con voi, sudate un po' che fa bene. E intanto c'è Lorenzo da Como che ci fa vedere Appiano Gentile, non la veduta di Appiano Gentile, ma la foto, guarda qua, Eni Live, che sembra sempre ci facciano i concerti questi dell'ex Agip. La benzina, no, il gasolio 1,989 e la super 1,879. Pare che i carburanti costino qualche centesimo in meno al litro rispetto alla scorsa settimana, ma il bello deve ancora venire, soprattutto se metteranno il pedaggio ad Ormuz, gli amici iraniani. Sammy potrebbe commentare solo questo articolo, fa lo spiritoso, mi ha spedito l'articolo "Il comunismo come malattia mentale". Assolutamente non sono così cattivo, anzi io stimo quelli che si dichiarano davvero comunisti. Infatti in apertura di mattinata cosa vi leggo? O no? Ma come mai si è dimesso il portavoce di Salvini, personaggio molto importante per un segretario di partito? Lei che di politica ne sa, ce lo può spiegare? Si dimettono, se ne vanno tutti, tranne quello che ha portato il movimento sul baratro. Questo è Gino il Pidino, Gino, ti perdoniamo, ci mancherebbe. Sì, c'era soltanto un riquadretto sul Corriere, aspetta che ve lo vado a riprendere, non appare neanche. Dove cavolo è? C'era, me lo sono perso. Comunque c'è su altri quotidiani. Max Pandini lascia il lavoro di portavoce, ma assicura non c'è stato nessun litigio assolutamente con la Lega, semplicemente ha trovato un altro mestiere e giustamente ogni tanto bisogna anche cambiare, quindi lascia la Lega. Niente di che. Giro di nuovo la pagina? No, prima di tutto giro il WhatsApp. Io a 16 anni già lavoravo da 2 anni. Attenzione, qui stiamo parlando di cosa far fare. Devo anche estrapolare, faccio l'esegesi del vostro WhatsApp. A cosa si riferiva questo ascoltatore? Stiamo parlando di cosa far fare ai nostri figli se gli togliamo il telefonino di mano. E questo in effetti a 16 anni già lavorava. Purtroppo adesso ci sono regole anche diverse. L'apprendista lo puoi fare, sì, ma devi avere già una certa età. È dall'inizio della guerra in Ucraina che si dice che la Russia ha l'acqua alla gola. Tutti gli stati del mondo, tagliagole, possono fare quello che vogliono. La Russia solo sanzioni. A proposito, è uscito il nuovo pacchetto. A noi conviene tornare ai rapporti economici che avevamo. Secondo me la cattedrale è stata colpita dai volenterosi, ci scrive l'Antonia. Via il tele e i social e tornare a giocare a pallone in strada o a stare con gli amici non virtuali ma veri. Sai qual è il problema, Francesco? Che gli amici non virtuali ma veri sono i Maranza. A mia nipote di 6 anni guai avere il cellulare, ho diffidato mia figlia. Francesco, diseredi se gli dà il cellulare. Ragazzi, la verità sta nel mezzo, però è una bella scelta, è una bella decisione che spetta a noi genitori. Per la prima volta ci troviamo una generazione che sta completamente sui cellulari dal primo giorno di vita. Buongiorno, la domanda è: se ai nostri figli gli togliamo i social, compreso i telefonini, cosa li facciamo fare? Risposta: prima cosa facevano? Te l'ho detto, alcuni sono nati col cellulare in mano, nel senso che ce l'hanno visto a noi in mano e l'hanno preso in mano loro a pochi mesi, a pochissimi anni. Carapina, Monza, Brianza, non Bergamo, mi raccomando, non sbagliare, Sammy Varin. Vista la situazione politica particolare della Lega,
Mi sento di condividere la richiesta di un congresso straordinario a breve. Avevo subito definito il congresso di Firenze come ruffiano di una classe dirigente. Se vogliamo resistere alle prossime elezioni va fatto subito, dal 34 al 5% di oggi, senza cambiare organi dirigenti a tutti i livelli. È inutile, vero Sammy, dar sempre ragione al capo, che invece avrebbe avuto bisogno di critiche per aiutarlo a dirigere meglio. Mai successo. Ma Maurizio, semplicemente l'errore forse è stato di non contrapporre un altro candidato a quei tempi, quando ci fu il congresso, perché comunque anche all'interno della Lega, o non mi ricordo se era ancora nella Lega, c'era un Grimoldi, tanta gente che poi si sono fatte le leghe tanto per disturbare quotidianamente e inficiare nuovo dolore quotidianamente alla Lega, perché questi godevano di ogni punto che la Lega perdeva. Se magari si mettevano dicendo facciamo squadra, mi candido, vediamo chi vince come segretario, forse ci sarebbe stato qualcosa di diverso. Sammy, non crediamo al sondaggio della 7, è una cagata. Cavoli, ma Salvini sta proprio sulle balle a tutti? Matteo, vai avanti, non ti curar di loro, tanti nemici, tanti onore, scrive Pietro. Zaia è bravo, ma con il tempo si è democristianizzato. Ancora WhatsApp al 340 6709 659. Buongiorno Sammy e buongiorno a tutti i radioascoltatori. I minorenni vanno convinti a leggere. E in effetti ti dico la verità, mia figlia Tabata, che ha finito le scuole, lei è un turistico, ha cominciato veramente, durante l'anno non ce la facevo, e il giorno dopo, anzi lo stesso giorno della fine della scuola, ha ricominciato a leggere. Legge dei tomi, lei ama la genere fantasy, eccetera, dei tomi, dei libroni giganteschi, se li divora, e questa è sicuramente una buona notizia, chiaramente col telefonino sempre di fianco, però almeno legge. I minorenni vanno convinti a leggere, in sostituzione del telefonino devono darsi alla lettura e all'apprendimento di lavori manuali, anche rurali, così si forma lo spirito. Io sono stato fortunato perché appunto sono cresciuto così. Bravo Mauro filosofo, ci proviamo. Mio figlio Elia, anche lui chiaramente sempre col telefonino in mano, ma monta e smonta i motorini. Avete un vecchio Ciao, Garelli, VIP 3 o VIP 4 con le marce a pedale? Dai, roba dei miei tempi. Lui te li monta, te li rismonta, te li fa partire, eccetera. Se avete qualcosa, portate pure qua in Bellerio. No, in Bellerio no, mi butterò fuori. Portatemeli a Cassano Magnago, dove abito, per dire che c'è qualcosa oltre, per fortuna, al telefonino, è vero? Ciao Sammy, la mia idea per rispondere a Gino il Pidino: riattivare la bestia con Morisi. Ho già collaborato con lui quando siamo arrivati al 30 e passa per cento. Interessante, yeah? Rituffiamoci sui quotidiani. Dai, signori, dove andiamo? Dopo il Corriere, ragazzi, ci vuole una botta di vita. E allora vi porto sul quotidiano Il Giornale, che oggi ha un centropagine bello. Riprende, anche perché ce lo stiamo chiedendo tutti, attenzione, le difficoltà della Lega si possono ripercuotere su tutto il centrodestra, con la bomba Vannacci che vota con la sinistra. E attenzione, la sinistra potrebbe davvero vincere le elezioni, ragazzi. E se vince la sinistra, che cosa succede? Ce lo dice oggi il quotidiano Il Giornale in centropagina. Il campo largo delle tasse, la solita ossessione patrimoniale, contributo di solidarietà e rendite finanziarie. La sinistra ogni giorno chiede tributi. Il campo largo è d'accordo soprattutto su un progetto: tassare gli italiani. Patrimoniale, contributo di solidarietà, rendite finanziarie, banche, successione. La coalizione di centrosinistra non si è ancora costituita, ma ogni giorno chiede tributi. Tutte le folli proposte oggi sul quotidiano Il Giornale, che porta però in taglio alto il summit in Francia. Disgelo Meloni-Trump, faremo la nostra parte. I 7 grandi del mondo a Evian, incontro col tycoon dopo 8 mesi, la premier in aula sullo stretto.
Oggi il quotidiano Il Giornale apre così, oltre naturalmente che riportare la terribile foto di Kiev, colpita la cattedrale, uccisi 11 feriti. Subito all'interno, ed eccolo qua, Nordio, intervista a Nordio. Nordio stana la sinistra, chiedono i patentini di antifascismo e poi difendono il codice di Mussolini. Il paradosso smascherato dal guardasigilli dopo le polemiche sulla fiera dell'editoria di Roma: pretendono attestazioni ma non vogliono cambiare le norme firmate dal Duce. Nuova reazione isterica della sinistra. Paginone quest'oggi con l'intervista a Carlo Nordio sul quotidiano Il Giornale, che dice poi per Vannacci: abolire il reato di femminicidio? Assolutamente no, lo abbiamo voluto e ha un connotato diverso dall'omicidio. Se ne parla quest'oggi sul quotidiano Il Giornale, di cui giro la pagina per arrivare, anche qui ragazzi, se siete indecisi tra gnacca e petacca, dici ma magari questa volta voto centrosinistra eccetera, guardate cosa vi aspetta. Ne parla a pagina 12 Il Giornale con Giuseppe Alberto Falci: il campo largo delle tasse, patrimoniale, contributo di solidarietà, rendite finanziarie, banche, successione. La coalizione di centrosinistra non si è ancora costituita, ma ogni giorno chiede tributi. Ecco tutte le folli proposte del PD and Company. Pagina 15. Minori schiavi dei like. Starmer vieta i social. Il caos delle leggi, la minaccia dell'intelligenza artificiale. Maria Sorbi oggi a pagina 15 del Giornale. Unione Europea divisa sull'età del patentino digitale. L'Italia studia il blocco per gli under 14. L'intervista allo psicologo che non manca mai, e chi di noi ormai non frequenta uno psicologo? Siete fuori moda, fuori tempo, fuori posto se non avete lo psicologo per amico. Luca Bernardelli contro la dipendenza, divieti fino a 16 anni e centri per i giovani, dice lo psicologo. Le nuove regole affrontino i rischi dei chat box. No alle ore sprecate, la mente va nutrita e protetta. No allo scrolling. Che ne pensate? Che li facciamo fare ai nostri figli se li vietiamo i cellulari? Sto tamburellando. Me lo porto qua in radio, non il cellulare, è mio figlio. 340 6709 659. Dateci delle idee, vi prego. Molliamo il quotidiano Il Giornale, tra poco c'è il Qui Parlamento, prima però c'è Il Tempo, che ha un altro titolo potentissimo, anche perché a bradire, a bradare, lo sapete, il prossimo Parlamento sarà quello decisivo per scegliere il Presidente della Repubblica. Ma ci pensate, ragazzi miei, che potremmo finalmente, forse per la prima volta, avere un Presidente della Repubblica che non sia di sinistra? Che sogno erotico. Guarda, rimetto la canzone di prima, Erotica, di Simona Vaira. Ma sarebbe una cosa splendida. Il Tempo lo mette proprio in centro pagina. Romanzo Quirinale, l'editoriale di Francesco Storace. Occhio, alle elezioni politiche del 2027 sarà in palio anche la Presidenza della Repubblica da votare in Parlamento nel 2029. Una sinistra vincente o una destra divisa, come lo è adesso, produrrebbero altri 7 anni, dico io, di disgrazie, altri 7 anni con un garante non espresso dal centrodestra. Meglio pensarci prima, scrive Francesco Storace in prima pagina sul quotidiano Il Tempo in Romanzo Quirinale. Bella meditazione, se non ce ne fossero anche di peggiori che tra poco arrivano oggi sul quotidiano Il Tempo, ma è tempo di dirvi la verità, poi arriva anche la verità. Il futuro del paese, pagina 3, le elezioni 2027 decisive anche per il Colle, meglio pensarci prima. Con la sinistra al governo e con una destra divisa si rischiano altri 7 anni con un garante non espresso dal centrodestra. E già si scaldano i papabili. Volete sapere chi sono? Gulp, Bersani,
Gentiloni e Casini. Quali preferite dei tre? Rosy Bindi non è menzionata, no, neanche quella che parlava delle risorse, saranno le carte a sorpresa sicuramente. Giro, presto, giro pagina, però oggi il tempo veramente da comprare, anche perché qui si racconta cosa succede in giro per l'Italia. Livorno come Teheran, minacce di morte a una dodicenne, il burqa o ti uccido. Una madre originaria del Bangladesh ha querelato una connazionale per un tetro avvertimento alla figlia. La promessa alla ragazzina: stai attenta, altrimenti ti facciamo vedere noi e ti ammazziamo, perché la ragazzina non metteva il burqa. Pagina 7. Come ciliegina sulla torta, anzi sul kebab, a Milano arriva il campo estivo aperto ai ragazzi musulmani e all'oratorio si prega per l'Islam, l'ira della Lega. Siamo gli unici deficienti che fanno così col ditino. L'iniziativa del parroco di San Giovanni Bosco, Don Giovanni Salatino, si chiama così. Corbetta della Lega dice: negli oratori si approfondisce la religione cristiana. Matteo Rossi, solo sul quotidiano Il Tempo, a pagina 7. A Milano il caldo estivo inizia già a dare alla testa. Si apprende infatti dal sito dell'arcidiocesi che il parroco di San Giovanni Bosco, Don Giovanni Salatino, ha pensato di organizzare un campo estivo all'insegna dell'inclusione. Oggetto delle cure del pastore sono i ragazzi di fede islamica, ai quali sarà dedicato un momento parallelo alla preghiera cattolica, nel quale potranno concludere la riflessione quotidiana con la formula del Bismillah. Levata immediata di scudi da parte della Lega Lombarda, che cerca di rifarsi dopo la candidatura dei due musulmani a Vigevano. A prendere la parola il capogruppo in regione, Alessandro Corbetta, che ricorda un dato elementare: gli oratori dovrebbero essere luoghi dove si approfondisce la fede cattolica. Giusto, l'arcidiocesi a sua volta è intervenuta con una nota nella quale fa sapere che le occasioni di preghiera islamica in spazi parrocchiali non indeboliscono l'identità cristiana di chi li accoglie. Arcigiusto. Il problema in questo caso è avere un'identità cristiana. Sembrerebbe non possederne nemmeno un'idea il parroco in oggetto, che fa sapere dal sito della chiesa milanese che tutti noi, cristiani e musulmani, preghiamo lo stesso Dio, anche se all'interno di tradizioni di fede diversa. Se fossimo in un sacco bello, Mario Brega si sarebbe già alzato sottolineando l'assenza delle basi del mestiere. Se fossimo in un qualsiasi momento della storia della Chiesa prima del 1962, l'assemblea avrebbe già risposto con l'anatema. Invece, come ricordano i successori di Ambrogio e dei Borromeo, se è improprio arrivare a una semplice equiparazione che misconosca differenza sostanziale, la dichiarazione conciliare Nostra Aetate, esplicitamente citata, al paragrafo 3 afferma che i musulmani adorano l'unico Dio vivente e sussistente, misericordioso e onnipotente, creatore del cielo e della terra. Insomma, a ben vedere, documento del 65 sembrerebbe dare ragione a Don Salatino, che pur parlando di tradizioni religiosi differenti, riafferma la sostanziale identità tra Allah e il Dio Trino ed Uno, in linea con un'interpretazione assolutamente possibile di Nostra Aetate. Se volete, proseguite voi. Io me ne frego. È impensabile una roba del genere. Ma dove siamo? Dove stiamo vivendo, ragazzi? Allah, Allah, Yabada. Tutti zitti. Arriva dal Parlamento Claudio Borghi Aquilini. Qui Parlamento. Subito con solidarietà da parte di tutto il nostro gruppo per le parole vergognose dell'onorevole Silvestri. E guardi, al di là delle parole di circostanza, io trovo veramente stupefacente che
un intervento così vergognoso venga dal rappresentante di un partito il cui leader, lui sì era stato filmato in ginocchio dalla Merkel in Europa. Io invece ogni volta che la vedo andare in Unione Europea vedo una donna che difende i nostri interessi a testa alta, e quindi sono molto molto contento ogni volta che la vedo difendere i nostri interessi nazionali. Continuo, non c'è qui il ministro Foti, perché poi sembra che c'è una storia d'amore fra me e lui, ma continuo ad apprezzare il lavoro che si fa nella stesura delle risoluzioni, perché le risoluzioni tante volte non vengono lette, ma in realtà c'è dietro un lavoro importante, e il fatto di recepire anche cose problematiche per dare spazio alle sensibilità che sono all'interno della maggioranza è quello che ci consente di presentarci con una risoluzione unitaria a fronte della disgregazione che ogni volta vediamo nel cosiddetto campo largo. Perché è evidente, quando si tratta di Europa, tutti sanno che noi siamo in 3 gruppi differenti all'interno del Parlamento europeo, no? E quindi è palese che ci sono delle sensibilità differenti. La politica sta proprio nel cercare di riuscire a mettere assieme quanto più possibile le sensibilità di tutti questi 3 gruppi, arrivando però a delle soluzioni condivise. In particolar modo ci sono all'interno, diciamo, delle cose che sono state inserite in risoluzione anche su richiesta della Lega, 2 punti che secondo me sono abbastanza importanti. Il primo è quello di guardare il futuro per la pace, cioè vale a dire di cercare di iniziare a parlare di cosa sarà il dopo, e quindi avere il coraggio di scrivere che per il dopo bisognerà cominciare a riconsiderare l'impianto sanzionatorio. Beh, è importante, perché le sanzioni, invece di essere semplicemente uno strumento di pressione come sono adesso, in futuro potrebbero diventare uno strumento per forzare la pace, perché se il futuro dice che in caso di pace anche i rapporti con la Russia e il commercio si potranno normalizzare, beh, si dà una motivazione in più alla Russia di chiudere questa guerra disgraziata e disperata, no? Quindi bene che ci sia scritto per la prima volta questa prospettiva che guarda la pace futura. E un'altra cosa importante è il coinvolgimento del Parlamento per gli impegni finanziari, perché vede, io lo so che quando si parla di Ucraina purtroppo c'è un aspetto emotivo, no? Quindi mi piacerebbe veramente parlare di questa cosa in senso del tutto astratto. Diciamo che non è l'Ucraina, è un altro impegno X a favore della pace, della fame nel mondo, dei bambini e cose di questo tipo. Bene, io nei giorni scorsi ho fatto un po' di controlli. Sa benissimo che il quadro finanziario pluriennale che è stato proposto in questi tempi prevede un bilancio dell'Unione Europea a 199,9 miliardi. Questo 199,9 miliardi a lei, che insomma è abituata ad andare nei mercati, non le sfugge che è come le carote a 99 centesimi, no? È una roba per non far vedere che sono 200. Quindi il fatto che ci si tiri su la frazione di virgola per il bilancio europeo, perché ovviamente ci sono 2 blocchi contrapposti, chi vorrebbe il bilancio più grande, chi vorrebbe il bilancio più piccolo, e si chiude a 199,9. Bene, dall'altra parte però, se noi mettiamo assieme tutti i prestiti fatti all'Ucraina, arriviamo a 194 miliardi, di cui anche 90 miliardi oltretutto nell'ultima cosa. Ecco, 194 miliardi a fronte di un bilancio di 199 significa che il debito PIL dell'Unione Europea è già al 100%, perché quello è il suo bilancio, e se 200 miliardi sono solo per l'Ucraina significa che il debito PIL è al 100%. Ora, è mai possibile che di queste erogazioni, che sono a fondo perduto praticamente, perché stiamo parlando di scadenze per questo debito a 40 anni, in un caso anche a 45 anni nel caso di 18 miliardi dell'Ukraine Loan Cooperation Mechanism, beh, è opportuno che il Parlamento ne parli, perché alla fine la garanzia di questi soldi è... E io sono assolutamente convinto che se noi avessimo in questo momento, la nostra quota sono 25 miliardi di questi 200, come cosa. Se noi avessimo qua 25 miliardi, io non credo che tutti dicono: guarda, abbiamo 25 miliardi da spendere, caspita, con una voce sola, tutti sull'Ucraina. Ecco,
probabilmente ognuno avrebbe le sue priorità. Per cui, ecco, il fatto di dire vediamo di coinvolgere il Parlamento il più possibile le darà anche la forza migliore per poter agire e portare avanti la voce del Parlamento in modo tale che non ci siano decisioni unilaterali, perché l'interesse dell'Unione Europea non è quello di fare il bene dell'Ucraina, l'interesse dell'Unione Europea è quello di avere debito comune per espandere il suo potere, quale che sia il meccanismo. Avere debito comune per riuscire ad avere un tesoro comune. Questo sinceramente non credo che sia il nostro di interesse. Grazie Borghi. Qui Parlamento. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Mi sveglio in un posto qualunque, è un giorno feriale, è un giorno di festa. Guardo fuori, non piove, fa già caldo, ma dov'è il sole? Non esistono giorni migliori, non esistono giorni normali, ogni giorno è perfetto per vivere, oggi è proprio un bel giorno per essere vivi, allora sorridi, prima che il tempo ci spazzi via, ci spazzi via. Guerre stellari, tempeste ormonali, armi chimiche in mano ai pazzi, seminano strazio, distanze siderali, istinti primordiali, forme uniche della continuità nello spazio, forme uniche nella continuità. Mi sveglio dopo un letargo durato 30 anni, non è mai troppo tardi, le giornate si accorciano ed è subito sera. Mi sveglio il giorno di Pasqua, dopo il sonno profondo, dovrei dire risorgo, ma mi scordo che il mondo è rotondo, che mi manchi, che ti amo ancora, che sei triste quando sorridi, non sto più dormendo, sto sempre sognando, commesso ma senza accesso, fuori dal tempo, non so più se sto vivendo, mi porta via il vento e come vapore mi sto dissolvendo. Non sento il mio corpo, guerre stellari, tempeste ormonali, armi chimiche in mano ai pazzi, seminano strazio, distanze siderali, istinti primordiali, forme uniche della continuità nello spazio. Sveglio al crepuscolo, confondo il tramonto con l'alba, in un giorno di aprile, sento dire che festa, ma che mal di testa, ancora provato da questo Natale, dall'ora legale, per giorni o anche settimane, il bianco abbagliante dei riflettori, mi sembra di stare su un'astronave, su un'astronave, su un'astronave, armi chimiche in mano ai pazzi, seminano strazio, guerre stellari, tempeste ormonali, distanze siderali, istinti primordiali, forme uniche della continuità nello spazio, guerre stellari, tempeste ormonali, armi chimiche in mano ai pazzi, seminano spazio, distanze siderali, istinti primordiali, forme uniche della continuità nello spazio. Si intitola Forme Uniche, la nuova canzone di Stefano Bruno da Milano, Forme Uniche della continuità nello spazio, dalla celeberrima scultura futurista di Umberto Boccioni del 1913, un pezzo che affronta tematiche profonde traslando le forme uniche sulla complessità e sulla precarietà degli esseri umani all'interno della caotica società
moderna. E se anche voi siete caotici, signori, cerchiamo dei punti fermi. E un punto fermo può essere proprio l'olio extravergine di oliva che stiamo per comprare. Quale olio comprare? Avete visto i telegiornali, ragazzi? Siamo invasi dall'olio tunisino e quelli italiani a volte sono pure taroccati. Che fare? Ho deciso di chiamare lui. Signore e signori, Alberto Acerbis! Caro il mio buon Sammy, buongiorno a tutti. Hai detto 2 o 3 cosine abbastanza, no, togliamo anche abbastanza, molto importanti. Alcuni sono taroccati, hai detto, alcuni. Io ti dico che quando fanno le certificazioni, vanno nei negozi, nei supermercati, su 10 olio extravergine di oliva, 2, 3 etichette sono italiane. E poi ci sarebbe da parlare anche lì, da ragionare anche lì. Perché c'è tanto olio tunisino in Italia? Hai ragione Sammy, fammi dire 2 cose, è vero. Perché il governo spagnolo qualche anno fa ha investito tantissimi soldi nell'agricoltura, nel costruire appezzamenti di terreni con un'idratazione perfetta, l'acqua, una cosa, hanno fatto un lavoro, bisogna dirlo, bisogna avere il coraggio di dirlo, straordinario. Però il frutto non è quello italiano, perché noi abbiamo il microclima, cioè quello che noi non capiamo è che loro hanno fatto un bellissimo lavoro. Io, sai, il lavoro del contadino va sempre applaudito, non scherziamo, però loro non hanno il nostro microclima, l'olio del sud, del centro, del nord, dei laghi, delle coste è sempre uno diverso dall'altro. Abbiamo 220 tipi almeno 220 tipi di olive che diventano olio extravergine di oliva, e ognuno con la sua peculiarità, con le sue acidità, con i suoi profumi, insomma. È molto importante ricordare questa cosa, perché se qualcuno, sai che io poi parlo come mangio, pensi di trovare ancora l'olio oggi con i costi della benzina e tutto quello a 9, 10, 11, 12 euro al litro, e pensare di prendere un olio meraviglioso, sempre ognuno con i suoi soldi, perché il denaro, insomma, è la massima libertà, ognuno li spende esattamente come vuole, però non può pretendere di tornare a casa e dire guarda qua che affarone ho fatto, no. Parliamo di olio Acerbis, sì, parliamo di analisi chimiche. Cosa vuol dire? Che non sono quelle 2 cose scritte dietro l'etichetta. Vuol dire che se Sammy o Alberto va dal medico e gli dicono ascolta, fai una dieta equilibrata, e ti dicono sempre un goccio di olio extravergine di oliva, e ti dicono sempre però che sia di qualità. Tu mi chiedi le analisi chimico-fisiche, le facciamo vedere al medico. Amici, non lo fa nessuno, non lo fa nessuno. E il medico legge l'analisi chimica dell'olio e ti dice sì, quest'olio vai alla grande, è giusto per i perossidi, polifenoli, le acidità, una serie di cose importanti. E non ho parlato del gusto, perché con le bustine si fa quello che si vuole, netto di oliva, un gusto piuttosto dolce, non aggressivo, non pizzica, non è amaro, un olio che non copre i sapori ma li scopre. Che fa fare la scarpetta? Amici, io non ne ho quasi più. Quest'anno, lo dissi ancora, tu ti ricorderai a novembre, il momento della raccolta, ho detto è un anno difficile, prodotto straordinario, frutto bello, ma è difficile, poca roba. Se volete prenotare, chi ci conosce già, lo può fare per settembre, chiama qui 030 68 40 408, c'è un sito olioacerbis.com, può prenotare dicendo io ascolto Radio Libertà, 6 bottiglie, 12 per il mese di settembre. Se volete l'olio per la stagione perché siete senza, butta l'occhio nella dispensa e vedi tu se vuoi ordinarlo o no. 84 euro, 84 euro, 6 bottiglie di estratto freddo Acerbis direttamente a casa vostra, trasporto gratuito, un prezzo che a 5 anni, e di cose ne abbiamo viste, perché la qualità è importante, il prezzo è importante, quindi è un equilibrio che noi cerchiamo di mantenere con fatica, perché sono mica il Mago Telma, con fatica, ma voglio che più gente possibile possa assaggiare la qualità straordinaria, eccezionale, unica, prestigiosa, prima cosa delle olive italiane, seconda cosa dei contadini italiani e terza cosa che è olio Acerbis. Vi voglio bene, 030 68 40 408. Vai di scarpetta.
Ciao Alberto Acerbis, avete capito signori, se non l'avete mai provato è il caso di farlo, anche perché ce n'è pochissimo. Ha detto Alberto che sta finendo. 030 68 40 408 per far provare magari a vostro padre, a vostra madre un olio mai provato. 9:11, ritorniamo in diretta signori e ancora qualche titolo sui quotidiani quest'oggi. Sono ancora sul Tempo perché la novità di quest'oggi è non c'è solo Vannacci nel centrodestra, che non è nel centrodestra perché sta votando ancora con la sinistra, e c'è anche il terzo polo. Manovre al centro, scrive oggi il Tempo a pagina 9, ma ne parlano tutti i quotidiani. Manovre al centro, rinasce il terzo polo anti-Conte e Schlein e spunta, guarda chi si rivede, Mister Tasse, Monti. A Milano i riformisti danno definitivamente il ben servito al campo largo. Calenda, Picerno, Marattin per un polo alternativo a quello progressista. Peccato che il testimonial scelto sia il premier dell'IMU, Mario Monti, l'IMU sulla prima casa. Gulp. L'ex premier conferma la sua linea lacrime e sangue. Non è possibile realizzare l'Europa senza effettuare sacrifici. Il Partito Liberal Democratico, l'appello al confronto con chi presenta idee di buonsenso. Avremo successo se collaboreremo sui contenuti. Insomma, nasce il polo dei non allineati, ovvero quel centro in grado di smarcarsi dal campo largo di Elly Schlein e Giuseppe Conte. Il battesimo del terzo polo 2.0 è avvenuto al Teatro Parenti di Milano, dove per la prima volta si ritrovano sullo stesso palco la vicepresidente del Parlamento Europeo Pina Picerno, il leader di Azione Carlo Calenda, quello del Partito Liberal Democratico Luigi Marattin e una serie di ex Dem e cespugli vari pronti a scendere in campo per un movimento diverso da quello in cui sono fuoriusciti. L'entusiasmo è alle stelle. Contenti loro. È chiaro che insomma, se nel centrodestra abbiamo qualche problemino con Vannacci, anche nel centro-sinistra la situazione si complica. Andiamo su Repubblica. Europa missione a Hormuz, titola il quotidiano Repubblica, ma vi porto subito all'interno perché anche qui la notizia: la Lega agganciata da Vannacci, a rischio il Consiglio su Zaia vice. Sondaggio di La 7 dai due partiti alla pari. Fontana attacca il segretario. Pronti gazebo per il vice premier. Pronti gazebo per il vice premier, 2 punti, subito al Viminale. Quindi praticamente Lorenzo De Cicco oggi su Repubblica racconta le stesse cose del Corriere, ma in più c'è il riquadro: si dimette il portavoce di Salvini, andrà all'ENAV. Te l'ho detto, si è trovato un altro lavoro. Matteo Pandini, storico portavoce di Matteo Salvini, lascia il suo incarico. La voce circolava da tempo, ora c'è l'ufficialità arrivata con un messaggio per evitare, sentite qua, per evitare malintesi o interpretazioni errate. Vi assicuro che il mio rapporto fraterno con Matteo Salvini, dice Pandini, e con tutta la Lega non è e non sarà mai in discussione. Il cambiamento è dettato da motivazioni personali, pianificate da tempo e in piena sintonia con Salvini. Max Pandini è in poll per il ruolo di direttore della comunicazione di ENAV, l'azienda che gestisce l'aviazione civile controllata dal Ministero dell'Economia, guidato dal leghista Giancarlo Giorgetti. Siamo sempre su Repubblica, anche qui in taglio basso, gli eredi di Lucio Dalla dicono a Vannacci: giù le mani da Futura, la canzone Futura. La fondazione bolognese minaccia azioni illegali e Vecchioni dice: il generale ha usato la canzone senza nemmeno capirla. Così il quotidiano Repubblica, similmente alla Stampa, che apre con l'intesa regge, riapre Hormuz, poi in centropagina antifascismo, ira su Nordio, il ministro dice no alle patenti, il codice penale di Mussolini, Schlein, la destra vive di paure.
All'interno del quotidiano La Stampa, solo per farvi vedere, dopo il femminicidio, i vaccini, Vannacci lancia la nuova crociata, il leader di Futuro Nazionale a caccia di consensi tra i Novax prepara la giravolta, l'ideologo Gasperini, non ho mai fatto punture anti-Covid, presto il generale dirà la sua, chissà cosa dirà. Il taccuino di Marcello Sorgi titola Serve un G7 anche al centrodestra. Anche qui la polemica, Fondazione Dalla mai autorizzata l'uso del suo brano, e in taglio basso spunta la Ravetto. La mia legge? Nessuna incoerenza. Allora prevediamo l'anzianicidio. La deputata vannacciana Laura Ravetto è solo una bandiera di Meloni e Schlein. Lo dico io che sono una giurista, introdurre questa fattispecie di reato è incostituzionale. Si ritorna sul femminicidio, ne abbiamo già parlato quest'oggi a inizio trasmissione sul Corriere. Ma ancora, pagina 13 della Stampa, Salvini assedio lombardo, e si mostra quello che hanno messo, lo striscione che hanno messo davanti all'Arena Civica di Milano. Grazie Matteo, ma Zaia segretario ora. A Milano la protesta contro il vice premier, Zaia segretario, slitta al Consiglio federale, Fontana, serve un segnale da Matteo. Vogliamo dare una sferzata alle politiche per i territori più produttivi del nostro paese, messe da parte della Lega. Il suo portavoce Pandini è pronto a trasferirsi alla direzione della comunicazione di ENAV. Sono i più giovani dirigenti di partito a chiedere di poter avere un peso maggiore. Paginone quest'oggi a pagina 13 del quotidiano La Stampa. Passiamo alla verità. Scoppia la concertopoli del PD. La Salis fa ballare la casta e gli amici. Il TAR ordina alla Giunta di Genova di rifare la gara per alcuni eventi musicali che sarebbero stati assegnati in modo irregolare. Intanto gli stessi organizzatori prendono altri appalti e i consiglieri di sinistra si regalano 3 biglietti VIP a testa per l'evento di RDS. Siamo sul quotidiano La Verità. Al mondiale degli sbadigli mancava la FIFA che si inventa l'arbitro suprematista. In centropagina, secondo Trump la guerra è finita, i vincitori per ora sono i Pasdaran. Regime saldo in sella e con l'uranio. Riaperto con pedaggi uno stretto che era libero. Tra le meditazioni che vi offre oggi il quotidiano La Verità, censori foraggiati, scrive Francesco Borgonovo, il Green Pass antifascista, dovremmo pure pagarcelo. E poi Gianluigi Paragone, polemiche inutili, i numeri stanno con Piantedosi, no al tormentone sul Viminale. All'interno, a pagina 5 della Verità, Vannacci si ingrossa con i delusi, Tajani, diamo risposte alla gente. L'exploit di Futuro Nazionale, secondo SVG ha appaiato la Lega al 5,3%, certifica che gli elettori vogliono che le promesse delle urne siano mantenute. Dai ministri in giù tanti l'hanno capito, eppure la sinistra trema, articolo di Carlo Tarallo. Mentre Gianluigi Paragone dice fatti e numeri stanno con Piantedosi. Sostituire adesso il titolare del Viminale, come qualcuno suggerisce, sarebbe un errore. Gli sbarchi calano, i rimpatri aumentano, i reati si dimezzano, non serve aprire la crisi. Insomma, per Paragone va tutto bene? Punto di domanda. Giro di nuovo la pagina. La Lombardia, centro dell'innovazione, pagina 16 della Verità, piano da 255 milioni per ispirare l'Unione Europea. Guido Guidesi, Lega, vara il pacchetto industriale con incentivi e contributi a sostegno della transizione digitale, focus anche sulle piccole e medie imprese. Laura Della Pasqua, nella sfida dell'innovazione tecnologica, la Regione Lombardia conferma il proprio ruolo da protagonista europeo. L'assessore allo sviluppo economico Guido Guidesi ieri ha presentato il pacchetto innovazione, confermando un
un intervento strutturale da 255 milioni di euro che segna un cambio di paradigma. Stiamo costruendo un modello che anticipa e interpreta la nuova politica industriale europea fondato su produzione, innovazione, sovranità tecnologica. Qui si decide il futuro industriale dell'Europa, ha spiegato Guidesi. Paginone quest'oggi sul quotidiano La Verità. Pagina 22, nelle lettere del quotidiano La Verità risponde Mario Giordano e dice: non è saggio sparare su Vannacci. Caro Giordano, tutta questa acredine verso il generale Vannacci proprio non la capisco. E poi un'altra lettera. Caro Giordano, quale sarebbe il problema di fare fronte comune con Vannacci e andare al voto unito? Risponde Mario Giordano. Sono molte le lettere simili arrivate in redazioni. È chiaro che a tanti lettori appare innaturale il bombardamento dei partiti del centrodestra e dei giornali proni nei confronti di Vannacci. Oddio, a me sembra che sia Vannacci che bombarda il centrodestra e vota con la sinistra. Mi sbaglio? Dicono che il generale farà vincere il centrosinistra. Quello che penso l'ho già detto, scrive oggi Mario Giordano sulla Verità. Se tanta gente sceglie Futuro Nazionale è perché è delusa da questo governo. E dunque dire che si perdono le elezioni perché c'è Vannacci è un po' come dire che si ha la febbre per colpa del termometro. Eppure leggo che c'è qualche genio della comunicazione che pensa di usare questo argomento nei prossimi mesi in campagna elettorale. Dunque davvero c'è qualcuno che pensa di presentarsi agli elettori dopo 5 anni di governo dicendo: se voti Vannacci fai vincere il centrosinistra, mentre il generale dall'altra parte rilancerà tutte le parole forti del centrodestra su immigrazione, sicurezza, difesa della famiglia. Non so chi è il cervellone che sta suggerendo questa linea, no, ma so per certo che Giorgia Meloni è troppo intelligente, troppo brava per non capire che è peggio di un errore. È una minchiata, scrive oggi Mario Giordano sul quotidiano La Verità. E io apro le linee per chi ci segue in diretta allo 0292947222 per dire la vostra, chiamate al volo, mentre vi leggo Libero, che titola in grosso in prima pagina: fine di un incubo, guerra, benzina, bollette, la tregua cambia tutto. I termini dell'accordo USA-Iran sono ancora un giallo, ma di sicuro c'è il crollo di prezzi di gas e greggio, l'economia può respirare. Tra le interviste parla Lutwak, Teheran ha chiuso col nucleare. Fabbri scettico, è un'intesa che rinvia i problemi, fondatore e direttore della rivista Domino e direttore della scuola ad essa collegata. Siamo sempre sul Libero. La guerra dei sondaggi su Vannacci e Lega appaiati. I dati di Rete 4 smentiscono la 7, ve l'ho detto ragazzi, c'è da fidarsi? Lo dice a pagina 6 Libero. La guerra dei sondaggi, Vannacci pari alla Lega? No, e 2 punti indietro. Secondo SVG, Futuro Nazionale guadagna mezzo punto in una settimana, cacciando Carroccia al 5,3, ma per Tecne il generale è ancora staccato del 2% rispetto ai salviniani. Polemica sulla canzone di Dalla all'evento di FN Pietro Senaldi, oggi sul quotidiano Libero. 0292947222. Sentiamo chi c'è in linea. Pronto? Pronto, mi senti? Buongiorno, Ciao. chiamo da Trieste. Ciao. Ascolta, tu dici sempre che Vannacci dice le stesse cose della Lega, è vero, o del centrodestra, è vero, solo che il centrodestra non ha fatto quello che prometteva nella campagna elettorale, perché questi politici, pur di vincere, ti raccontano balle continuamente, dopo non fanno. Allora uno dice contro l'Europa, contro quello, contro quell'altro, contro l'Ucraina, contro l'invio delle armi dell'Ucraina, e invece dopo non si fa. E così nascono i Vannacci. Quindi non andiamo contro tanto questo Vannacci. Quello che si promette nei confronti elettorali, dopo bisogna mantenere, perché se no va a finire così. Allora, adesso, come ho detto l'altra volta, la destra è all'ultima spiaggia. Diamoci da fare perché c'è ancora un po' di tempo. Dai,
Ciao. Grazie. Quindi Vannacci deve servire come pungolo per un centrodestra, e non che non vuole, io dico che non riesce a fare determinate riforme, perché c'è qualcuno all'interno del centrodestra che frena, posso dire anch'io la mia. Pagina 9 di Libero, polemica ad Enna, il primo atto del sindaco PD qual è stato? Alzarsi lo stipendio. E poi anche su Libero in centropagina nasce il terzo polo europeista che può scippare voti al PD. Da Calenda a Picerno, a Milano il lancio del nuovo movimento europeisti.eu contro l'imbroglio del bipolarismo. Il fondatore Falasca, alle politiche una coalizione di centro, i Dem sono al traino di Conte. 0292947222, chi c'è in linea? Pronto? Sì, pronto, buongiorno, è la voce poco radiofonica di Gino. Ciao. Ciao, ecco, due considerazioni. La prima è su Trump e gli Stati Uniti, e loro sono molto pragmatici, soprattutto quando intervengono nelle guerre. Vediamo come quello che è successo in Vietnam, a un certo punto vedono la realtà, lasciano perdere e se ne tornano via. In Afghanistan lo stesso hanno fatto, ora lo stanno facendo anche in Iran, e sono così, vedono quello che è reale e quello che non possono fare e lasciano perdere. Poi un'altra considerazione, in questi giorni ho letto di vari festival sui libri in Italia. Ora, mi raccomando, prima ho sentito dei bambini, facciamoli leggere più libri, vero, buono, ma non mandiamoli a Roma dove ci sarà più liberi. Io direi con quell'antifascismo che hanno stancato, non è più liberi, se più liberi, meno liberi saranno, perciò non mandiamoli in queste manifestazioni. Un'altra è quella che c'è in Puglia, dove alla Fogliana a Mare, a Biessa, si sono espressi addirittura contro lo scrittore Nevo, non vogliono farlo partecipare col suo romanzo Nostalgia, ma è uno scrittore israeliano, è di sinistra, ma è assurdo. Lo stesso hanno fatto anche per Henry De Luca. Sono organizzazioni che organizzano festival di libri comunisti. Grazie caro, sempre un piacere sentirti. Siamo a pagina 11 di Libero. Avanza la Sharia, moschee, bimbe velate, veleni, ecco la rossa Livorno islamizzata. Le minacce di morte alla dodicenne che non porta il burqa sono la spia di una pericolosa deriva, dalle associazioni bengalesi al nuovo minareto fino ai corsi extra scuola, le ombre e i rischi. Ne parla a pagina 11 Massimo Sanvito sul quotidiano Libero. Giro la pagina e intanto restate in linea allo 0292947222. A proposito di patentino antifascista, oggi a pagina 13 di Libero si intervista a Scatazzi, che è l'editore di Passaggio al Bosco. Patentino antifascista? Non lo firmeremo mai. L'editore di Passaggio al Bosco contro la censura di Più Libri Più Liberi. Non ci troviamo più nel campo politico, ma in quello della psicanalisi. 0292947222. Pronto? Ciao Sammy, sono Marco da Mantova. Ciao. Innanzitutto le cose serie, poi le chiacchiere. Mi dici per piacere la canzone delle 8:30 e quella delle 9, perché mi sono arrivate 2 telefonate, ne ho sentito un pezzo, però non ho sentito chi le cantava, perché sono entrambe bellissime secondo me. A 8:30 abbiamo trasmesso Erotica di Simona Vaira, mentre alle ore 9 Forme uniche della continuità nello spazio di Stefano Bruno. Grazie, Prego. perché me le vado a cercare perché meritano davvero. Estremamente diverse una dall'altra, ma entrambe molto interessanti. Allora, adesso le chiacchiere, perché sono chiacchiere. Allora, innanzitutto, attenzione ai sondaggi farlocchi.
perché sono intesi come sempre a danneggiarci, perché il problema siamo noi, perché all'interno del resto del Parlamento italiano sono tutti partiti italiani e sostanzialmente europeisti, chi più chi meno, ma tutti. Ok? Quindi far saltare Salvini dalla Lega vuol dire danneggiare la Lega, secondo me. Per carità, io voglio bene a Luca Zaia, però la Lega deve tornare, ed è questa la flessione che stiamo subendo, a parlare leghista, non soltanto riguardo a territorio del nord, ma noi ci siamo un pochino troppo imborghesiti, secondo me. E Zaia da questo punto di vista è molto più borghese di Salvini, io lo vedo così. Quindi attenzione, perché i sondaggi servono a far saltare Salvini e far prendere in mano ad un personaggio più morbido, quando invece il panorama italiano, la gente vuole più identità nei partiti, cioè quelli che votavano noi 3, 4, 5 anni fa erano quelli che votavano le felpe di Salvini, ce le ricordiamo? Salvini ovviamente è andato al governo con la Lega e la Lega quando è al governo non può fare tutto il fracasso che invece si permette di fare Vannacci, perché oggi Vannacci fa baccano, ma può farlo. Quando domani sarà, se diventerà forza di governo, non lo potrà più fare e allora ce ne renderemo conto. Seguirà quello che hanno fatto i 5 Stelle della scatola di tonno e anche la Meloni che nel 2023 faceva i blocchi navali, almeno nelle promesse. Grazie a tutti, ciao. Grazie. Qualcuno ci scrive, la soluzione sarebbe semplice: Salvini, ministro dell'interno, Zaia che guida la Lega, e quindi sarebbe una Lega di lotta e di governo che metterebbe un po' a tacere le polemiche. Ultimi 30 secondi, le bombe sul monastero, simbolo dell'ortodossia, e Kiev apre ai mercenari, pagina 14 di Libero, si ritorna su questa tragedia, 1000 anni di preghiere, studio, saccheggi e incendi, si ripercuote tutto questo chiaramente sulla fede, ma si ricorda che cosa è stato questo monastero delle grotte e le sue 7 chiese. E a pagina 15 c'è invece Antonio Socci che scrive: solo chi è in totale difficoltà profana i simboli della fede. Le bombe contro la cattedrale certificano il suicidio spirituale della Russia di Putin, ma sono anche figlie della deriva dell'ortodossia, da sempre sottomessa al potere politico. Questo ed altro sul quotidiano Libero, ma qui siamo arrivati alle 9:33 e la voce di Sammy Varin si ferma per qualche ora. Tra pochissimo l'editoriale di Sallusti, poi Giulio Cainarca. Alle 11 torna Sammy Varin con Potere al Popolo, con il Qui Parlamento. Parleremo della fine del telemarketing, chissà mai che sia la volta buona, con il senatore della Lega Giorgio Maria Bergesio. Parleremo di un evento bellissimo dei prossimi giorni che si svolge in provincia di Bergamo, ma poi ci verrà a trovare da Napoli nei nostri studi la cantautrice Sabrina Russo. Restate lì. Avete ascoltato